Buongiorno da Giulio Cainarca a tutti coloro che sono all'ascolto di Radio Padania Libera. Ben trovati al nostro appuntamento con Onda Libera di oggi, dove recupereremo alcune notizie della scorsa e del fine settimana e alcune notizie di attualità, naturalmente, partendo dalla prima pagina dell'agenzia ANSA di stamani, che si apre con la cronaca. Tra le altre cose, sono salite da 13 a 17 le persone in isolamento a Sassari dopo il caso dell'infermiere volontario di Emergency che è stato colpito dal virus dell'Ebola durante la sua permanenza in Sierra Leone. Ora le sue condizioni sono stazionarie e viene curato nell'ospedale Spallanzani di Roma. A Sassari i 3 familiari entrati subito in contatto con il volontario rimangono in quarantena, mentre altre 10 persone in autoconfino precauzionale. Se ne sono aggiunte altre 4 del laboratorio di analisi. In totale, insomma, 17 persone in isolamento a Sassari per il virus Ebola. L'altra notizia di prima pagina dell'ANSA di stamani, l'indice del benessere dell'OCSE, l'Italia 13ª, sopra la media in equilibrio fra lavoro e vita, male per il fattore lavoro e occupazione. Equilibrio tra lavoro e vita, reddito e salute sopra la media, arrancano istruzione, occupazione, ambiente, soddisfazione personale. Sono i risultati del Better Life Index dell'OCSE. La ricerca basata sulle risposte di oltre 3.600 persone prende in considerazione 11 fattori di benessere in 36 paesi dell'OCSE, l'Organizzazione per la Cooperazione e la Sicurezza Economica, più Brasile e Russia. L'Italia si posiziona al 13° posto nell'equilibrio lavoro-vita, 14° nel reddito, 17° nella salute. In tutte le altre voci è al di sotto della media. E infine, sempre dalla prima pagina dell'agenzia ANSA, 2 esplosioni simultanee stamani in 2 sedi del partito curdo HDP a Mersin e Adana nella Turchia meridionale. Lo riferiscono media locali, aggiungendo che almeno 6 persone sarebbero rimaste ferite. Le prime immagini mostrano gli uffici danneggiati e i detriti per strada. Le cause delle esplosioni sono da accertare. I feriti sono stati condotti in ospedale, le zone interessate isolate. Questo pomeriggio è previsto a Mersin un comizio del candidato premier del partito curdo HDP, Selahattin Demirtas, in vista delle elezioni del 7 giugno. Nell'ultimo mese 56 sedi del partito curdo HDP hanno subito attacchi in Turchia. Queste alcune delle notizie principali. L'ANSA continua ad aprire con le pensioni. Ad agosto 500 euro, a 4 milioni di pensionati, cioè 2 miliardi di restituzione in tutto delle pensioni. Ma intanto stamattina non abbiamo citato Il Tempo, perché non l'abbiamo informato cartaceo nella rassegna stampa. Il Tempo, il quotidiano romano, diretto da Gianmarco Chiocci, apre la sua prima pagina con un'intervista a Matteo Salvini. Ora basta, chiudiamo i centri sociali. Ovunque vado, violenze folli, non ho paura, raddoppierò i comizi, sono vicino ai comitati romani che protestano, voglio il faccia a faccia in TV con Renzi. La lunga intervista inizia a pagina 1, segue alle pagine 2 e 3. C'era una volta Voltaire, con quella sua famosa frase citata in passato da quasi tutti i politici: disapprovo quel che dite, ma difenderò fino alla morte il vostro diritto di dirlo. C'era una volta Voltaire, da quando nelle piazze italiane è accaduto sabato a Massa e a Viareggio, il leader della Lega, Salvini, è braccato e inseguito da contestatori e teppisti con lancio di oggetti vari, della citazione di Voltaire nemmeno l'ombra, scrive Massimiliano Lenzi in prima pagina sul quotidiano romano Il Tempo. Dopo gli scontri ai comizi del leader leghista in Toscana, il presidente della regione toscana Enrico Rossi del PD, ricandidato alle elezioni regionali, ha detto a Repubblica che Salvini non sta facendo campagna elettorale, lui violenta la Toscana, la aggredisce, è un professionista della paura e provoca tensioni ovunque vada. Alla faccia di Voltaire, scrive Il Tempo oggi in prima pagina. Gli tirano gli oggetti e sarebbe il leader leghista il provocatore? Non convince. Anche per questo abbiamo deciso di vederlo da vicino per un'intervista a quel cattivone di Matteo Salvini, il leader della destra italiana, perché questo è ormai l'erede di Bossi, non ne può più dell'ipocrisia della politica che segue a ogni tentativo di zittirlo
più con le cattive che con le buone. È stanco del giustificazionismo dilagante nei confronti di chi utilizza pietre e bastoni per impedirgli di parlare. È stufo dei centri sociali che in nome dell'antifascismo legittimano ogni squadristica iniziativa finalizzata a non fargli esprimere le proprie idee. È snervato da tanto odio che lo porta a muoversi accerchiato da decine di poliziotti che vorrebbe vedere impiegati altrove. Il botta e risposta con il quotidiano Il Tempo nasce dalle parole del governatore Rossi a commento dei comizi di Salvini in Toscana. Il democratico Rossi che dice: a mio padre una volta i fascisti dissero di andare a letto, lui vorrebbe mandarmi a casa, ma a me Salvini a casa non mi manda. Insomma, Salvini la accusano di essere fascista, dice Il Tempo, anzi Massimiliano Lenzi che lo intervista per Il Tempo. Mi fanno pena quelli che scomodano i fascisti, dice Salvini, i partigiani e i nazisti, quelli che ieri, dopo i fatti drammatici di Parigi, erano tutti Je suis Charlie, e poi se uno viene preso a sassate, allora se l'è andata a cercare. Il signor Enrico Rossi, governatore della Toscana, ha paura di andare a casa dopo 45 anni che in quella regione governano sempre i soliti della sinistra. I contestatori non mi fanno paura, dice ancora Salvini al quotidiano romano Il Tempo, che con ciò apre la sua prima pagina di stamani, e io invece di diminuire i miei comizi li raddoppierò. Raddoppierò i miei incontri in pubblico per dire agli italiani le mie proposte politiche. Dico anche che i centri sociali, e mi riferisco a quelli più violenti e a quelli abusivi, dovrebbero essere sgomberati e chiusi. Da lì spesso partono gli sfasciavetrine. Alcuni di questi centri sociali poi usufruiscono pure di denaro pubblico. È noto ed è arrivato il tempo di dire basta. Quanto al ministro dell'Interno, Alfano, che ha detto che Salvini è in profonda malafede e che con le sue polemiche sulla sicurezza cercherebbe un di più di esposizione, ad Alfano non rispondo. Al nulla non si può rispondere, dice Salvini nell'intervista al quotidiano Il Tempo. Lui andrà a casa presto e allora finalmente la Polizia di Stato tornerà a respirare e a lavorare. Oggi c'è una cattiva gestione delle forze dell'ordine, non solo per le responsabilità del ministro dell'Interno Alfano, ma anche del capo della polizia Pansa. Un disordine pubblico, dice Salvini nell'intervista al quotidiano romano, un disordine pubblico come quello di adesso io francamente non me lo ricordo da tempo. Ogni giorno incontro poliziotti e forze dell'ordine, persone serie che lavorano e vogliono difendere le persone per bene dai violenti, proteggere chi parla per esprimere il proprio pensiero e le proprie idee da chi tira gli oggetti e le pietre per tentare di impedirglielo. Dobbiamo farle respirare e lavorare le forze dell'ordine. Domenica 24 maggio a Roma, per la prima volta i comitati di quartiere scenderanno in piazza contro il sindaco Ignazio Marino e contro i Rom. Il 24 maggio sarò in Veneto, sul Piave, dice Salvini, perché sarà il 100° anniversario del Non passa lo straniero, canto dell'Italia nella Prima Guerra Mondiale. Accadeva un secolo fa. Oggi invece in Italia entrano tutti a frotte gli stranieri. Noi abbiamo deciso di manifestare in un luogo simbolico per dire basta. Idealmente, col cuore, sarò con i cittadini romani dei comitati di quartiere, delle periferie, che a Roma manifesteranno per dire anche loro non passi lo straniero. Per quanto riguarda il capitolo pensioni e l'iniziativa annunciata in TV da Renzi di restituire 500 euro circa a 4 milioni di pensionati, escluse dalla restituzione le pensioni oltre i 3.000 euro lordi al mese, è un presidente del Consiglio fuori legge, dice Salvini al quotidiano Il Tempo, non eletto dai cittadini, deve capire che ai pensionati deve restituire tutto e subito, non un pochino, andandolo ad annunciare in televisione. Quanto all'informazione in Italia, la TV pubblica, abbiamo l'informazione più asservita d'Europa, dice ancora Salvini al quotidiano Il Tempo. E non è da oggi, per la verità, che la RAI è un servizio pubblico di governo, ma a Renzi non basta controllare il 90% della TV pubblica. Essendo arrogante vuole il 100%. Ecco allora che propone la riforma RAI. Lascio ai singoli giornalisti e alla loro etica e indipendenza la libertà di dire no all'essere servili. Massimo Giletti è un bravo professionista, non ce l'ho con lui, ma con Renzi che ama farsi intervistare da solo in TV.
Io quando vado da Giletti, come diversi altri programmi e talk, mi confronto sempre con gli altri. Voglio sfidarlo nuovamente. Renzi, ti sfido a un duello in televisione, un faccia a faccia su tutti i temi del momento, tasse, immigrazione, scuola, lavoro e pensioni. Renzi, accetti, dice dalle colonne del quotidiano romano Il Tempo, Matteo Salvini, sul tema immigrazione, le misure prese dall'Unione Europea per fronteggiare l'emergenza, le politiche messe in campo fino a questo momento dal governo italiano. Sono stato a Ventimiglia, in Liguria, al confine con la Francia, osserva Salvini. Voglio dirle che la Francia negli ultimi giorni ha respinto oltre 1.000 immigrati che si erano presentati alla frontiera, li ha rispediti in Italia. La Francia fa il suo lavoro, l'Austria anche. Non è solo l'Europa che è un disastro il problema, lo è anche l'incapacità del governo italiano di adottare politiche serie sul tema dell'immigrazione. La Francia e gli altri paesi fanno i loro interessi nazionali, noi no. Perché noi non possiamo rispedire indietro gli immigrati irregolari che varcano le nostre frontiere, come fanno i francesi o gli austriaci? Infine, l'ultima questione posta da Massimiliano Lenzi nell'intervista che apre la prima pagina del Tempo di stamani, il quotidiano romano, un pronostico sulle prossime regionali. Renzi ha previsto un 6-1. Io dico che i pronostici li lascio al Presidente del Consiglio, lui si diverte così, conclude Salvini. Io per adesso mi godo la paura folle che hanno quelli del Partito Democratico di perdere. Vedere la loro paura per me è una grande emozione, dice al quotidiano Il Tempo Matteo Salvini. Il Tempo che poi correda l'intervista che inizia a pagina 1 e volta alle pagine 2 e 3 con un rapporto sui centri sociali e i covi anarchici, il dossier dell'antiterrorismo. Allarme rosso, scrive Francesca Mariani, per gli edifici occupati dai centri sociali, locali sparsi su tutta la penisola, dentro i quali, secondo l'antiterrorismo, regna la totale anarchia, con l'allerta per la sicurezza nazionale che cresce di giorno in giorno. In Italia sono 170 i centri sociali censiti dall'antiterrorismo che hanno sede in un immobile abusivamente occupato. A Roma se ne contano 41, a Milano 25. A questi se ne devono aggiungere 150-200 non censiti, sconosciuti alle forze dell'ordine, ma attivi. Sono posti in cui la legalità non può entrare e nei quali tutto è concesso. Oltre ai centri sociali, in Italia proliferano e prosperano anche i circoli ritrovo degli anarchici. Nella penisola sono ben 122, secondo il rapporto dell'antiterrorismo, di cui 13 a Roma, 18 a Milano. Questi circoli anarchici, secondo le forze dell'ordine, interagiscono con realtà simili nel panorama europeo, soprattutto in Grecia, e rappresentano il rischio di un ritorno sia alla guerriglia urbana sia ad attentati in piena regola. L'ultimo censimento dei reparti speciali antieversione ha individuato 111 luoghi di ritrovo che raddoppiano se si considerano tutti quei posti ancora sconosciuti all'antiterrorismo. Tanto i centri sociali quanto i circoli anarchici rappresentano anche zone franche dove si tengono riunioni e incontri in occasione delle manifestazioni di piazza. Lo spaccio di droga è consentito, le bollette non le paga nessuno, anzi in molti casi le pagano lo Stato o gli enti locali. È in questi luoghi che gli antagonisti preparano il disordine sociale, scrive ancora Il Tempo. Entrarci è impossibile anche per le forze dell'ordine e le perquisizioni preventive sono centellinate per evitare ulteriori problemi, cioè reazioni che imporrebbero l'uso della forza. Un mondo sommerso che fa parte della contestazione e che contesta ogni governo il suo credo. La politica è sempre l'obiettivo primario senza distinzione tra i partiti. Qualche esempio: intervenendo ai primi di maggio alla festa dell'Unità di Bologna, il premier Renzi ha trovato ad aspettarlo qualche centinaio di persone esponenti dei collettivi e dei centri sociali, con tafferugli con le forze dell'ordine. Contro i centri sociali si è scagliato anche il presidente della regione Lombardia Maroni, che a seguito dei danni causati durante il corteo No Expo ha annunciato di volerli trascinare in tribunale, impresa più facile a dirsi che a farsi, perché i violenti di professione, i militanti del disordine sociale, non pagano praticamente mai. Così il quotidiano romano Il Tempo, in apertura a corredo dell'intervista a Matteo Salvini.
monologhi di Renzi, a Salvini 38 minuti, a 48 a Silvio Berlusconi e nelle trasmissioni di intrattenimento alle opposizioni soltanto il 25%, quella che il Tempo chiama la dittatura del piccolo schermo, in base alla visibilità degli esponenti politici nei telegiornali RAI. Calcolata in minuti, sono 416 minuti per Matteo Renzi, 169 per Mattarella, 51 per Padoan, 48 per Del Rio, 48 per Berlusconi, 38 per Salvini. Al mese stiamo parlando, nei TG della RAI. Seguono Gentiloni 33 minuti, Fitto 31, Brunetta 26, Alfano 26, Boschi 23, Boldrini 20 e via dicendo. Quanto alla visibilità degli esponenti politici nei telegiornali RAI, il tempo di presenza in minuti sono 61 minuti per Renzi, 45 per Mattarella, a distanze abissali gli altri: Padoan 17, Del Rio 13, Brunetta 11, Boldrini 9, Gentiloni 9, Salvini 8, Boschi 7 e a seguire gli altri. Sono i dati dell'Osservatorio di Pavia dal 1 di aprile 2015 al 30 di aprile, cioè durante il mese di aprile. Per quanto riguarda la visibilità di governo, istituzioni e partiti nei 3 telegiornali della RAI, TG1, TG2 e TG3, in percentuale su un totale di 28 ore, 21 minuti e 55 secondi, al governo 36,8%, al PD 19,1%, a Sinistra Ecologia e Libertà l'1,7%, Forza Italia 12,4%, Lega Nord 3,5%, Movimento 5 Stelle 6,2%, Nuovo Centrodestra 2,7%. Infine la visibilità di governo, istituzioni e partiti nei programmi di altro genere, ad esempio l'Arena, Uno Mattina, La Vita in diretta, cioè tutto ciò che non è telegiornale, su un totale di 6 ore, 30 minuti, 54 secondi, il governo ha il 31%, il Partito Democratico ha il 23,4%, la Lega il 3,5%. E questo, secondo i dati dell'Osservatorio di Pavia, andrebbe a smentire la iperpresenza mediatica, diciamo così, leghista. Torna a casa in tutta fretta che c'è Renzi che ti aspetta. Si potrebbe riassumere così, scrive Il Tempo, parafrasando lo storico slogan che Berlusconi coniò per lanciare le sue TV negli anni '80, si potrebbe riassumere così il monopolio del Presidente del Consiglio, Renzi, sulle reti RAI. Una presenza ininterrotta dovuta soprattutto al doppio ruolo rivestito da Renzi, Presidente del Consiglio e segretario del partito di maggioranza relativa. Ma anche così è difficile giustificare l'enorme attenzione data dalla TV pubblica a Matteo Renzi, culminata con l'ospitata di ieri all'Arena di Domenica Inn su Rai 1, nel corso della quale il Premier, in pieno regime di par condicio e senza contraddittorio, ha potuto dissertare a lungo, mascherando con le comunicazioni sull'attività di governo uno spottone elettorale in piena regola, a sole 2 settimane dal voto sulle regionali, scrive il quotidiano Il Tempo. I dati sono peraltro quelli forniti dall'Osservatorio di Pavia e si riferiscono al mese di aprile del 2015. Oh! Ci sono tanti oh, ma uno solo è realmente nuovo. Il nuovo oh da Opel. Nuova corsa Premium Class Innovations. Oggi è anche GPL Tech. Un pieno con soli €19. Gamma nuova corsa da €9.550. Scopri tutto su opel.it. Sabato e domenica. Scusi, lei, per favore. Mi spiace, sono in ritardo. Velocissimo, perché pensa che 5 milioni di italiani affidano la protezione sanitaria a Unisalute? Non so perché. Unisalute è il numero 1 nell'assicurazione salute, è del gruppo Unipol. Ah, allora quando c'è Unisalute c'è tutto. Leggi qui, Golf con Tech and Sound Pack da €16.900. Sì, la versione base. Poi se vuoi anche il navigatore touch ti costa €16.900. E se vuoi anche il Bluetooth €16.900. I sensori di parcheggio? €16.900. Allora io voglio anche il cruise control, il rilevatore di stanchezza. Scopri Golf 5 porte con Tech and Sound Pack da €16.900 e solo a maggio il navigatore touch in omaggio, anche sabato 23 e domenica 24. Info su Volkswagen.it.
Solo da Lidl, convenienza in formato XXL. Da oggi, 4 pizze margherita da 300 grammi l'una a soli 2,99 €. E birra Pils, 8 bottiglie da mezzo litro a 3,69 €. Lidl, anch'io. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22. Bene, quanto ai dati dell'Osservatorio di Pavia, ripresi oggi dal settimanale Il Tempo, non mi pare peraltro di aver visto soverchi commenti sul fatto che il Premier, appunto, in campagna elettorale e con la scusa dell'attività di governo si fa uno spottone in piena regola su Rai 1 in una trasmissione molto vista. In ogni caso, guardando ai dati dell'Osservatorio di Pavia sul mese di aprile 2015, il focus si concentra sui telegiornali, ma non solo, anche sui programmi di altro genere, come appunto l'Arena, la vita in diretta, tutto ciò che non è TG. Intanto, per quanto riguarda i telegiornali di Mamma Rai, si scopre che in 30 giorni Renzi ha avuto la parola per 61 minuti, 45 per il Presidente della Repubblica Mattarella, 17 per il Ministro dell'Economia Padoan e ben 13 per quello dello Sviluppo Economico e poi Infrastrutture Del Rio. Per trovare nella classifica un esponente dell'opposizione bisogna arrivare agli 11 minuti del capogruppo alla Camera di Forza Italia, Renato Brunetta. A Matteo Salvini, leader della Lega Nord, il microfono è stato concesso per appena 8 minuti in un mese. Il dato più interessante è quello del tempo totale, quello cioè che si ottiene sommando il tempo di parola al tempo di attenzione. I servizi giornalistici nei quali non parla il leader, ma si parla di lui. In questo caso la dittatura televisiva di Renzi è ancor più evidente. A Renzi sono dedicati 416 minuti al mese nei telegiornali della Rai. In pratica 7 ore. Per gli altri le briciole. Si salva il presidente Mattarella, che peraltro, se vogliamo, è una creazione, tra virgolette, di Renzi. In ogni caso 169 minuti, meno di 3 ore per Mattarella. Poi non c'è più nessuno che raggiunge un'ora di messa in onda. C'è il ministro Padoan con 51 minuti e Del Rio con 48. Sovraesposti, diciamo così, i ministri Padoan e Del Rio. Gli stessi dedicati al leader dell'opposizione Berlusconi, mentre di Salvini si parla per appena 38 minuti in un mese. Praticamente, scrive il quotidiano Il Tempo, sono invisibili le altre opposizioni. A Toninelli del Movimento 5 Stelle sono dedicati 13 minuti in un mese, a Giorgia Meloni 11, a Gasparri 8, un dato che si ripercuote anche sui partiti. In questo caso il blocco costituito da governo, rappresentanti istituzionali, Partito Democratico e le forze di maggioranza ottiene il 71,4% del tempo nei telegiornali, per le opposizioni il 28,6%. Diciamo che abbiamo un Italicum trasferito già a livello di presenze televisive. È stato fatto scattare il premio di supermaggioranza nelle presenze in TV. Non finisce qui, perché l'occupazione fatta dal PD di tutte le cariche istituzionali consente di monopolizzare l'attenzione anche delle trasmissioni raggruppate alla voce altro, quelle cosiddette di intrattenimento e informazione, come appunto l'Arena, dove ha parlato ieri Renzi, la vita in diretta, Uno Mattina e le altre. La sproporzione è evidente anche qui. Governo, personalità istituzionali, che significa poi governo, e esponenti del PD ottengono il 70% degli spazi sotto forma di ospitate. Anzi, qui siamo andati ben oltre l'Italicum, perché l'Italicum dà il 55%, mentre in TV PD e dintorni, governo PD e compagnia bella, la maggioranza insomma si beccano il 70% degli spazi. Le altre forze di maggioranza si beccano il 4%, quindi siamo al 74%. Le opposizioni in tutto poco più del 25%. Qui siamo oltre la legge Acerbo sostanzialmente, non l'Italicum. Nel dossier dell'Osservatorio di Pavia c'è anche l'elenco delle ospitate in questo genere di programmi. Si scopre che c'è sempre un buon motivo per invitare in trasmissione un esponente del Partito Democratico. Si comincia il 2 aprile con Uno Mattina, che concede a Filippo Taddei, responsabile economico del PD, 7 minuti e 16 secondi per commentare i dati sull'occupazione. Piero Fassino lo stesso giorno ha 16 minuti e 24 secondi per dissertare sulla riapertura del Museo Egizio di Torino. Sempre Uno Mattina, il 4 aprile, decide che per parlare del ricevimento all'ambasciata francese per celebrare
la cucina francese, la personalità più adatta è quella del ministro dell'istruzione Stefania Giannini, altri 6 minuti e 14 secondi al governo. Lo stesso giorno, poco dopo, in pieno dibattito sulla legge elettorale, si accomodano in studio per 9 minuti ciascuno Matteo Renzi e Gianni Cuperlo. Walter Veltroni invece si fa trovare negli studi di cinematografo per presentare in 2 minuti il suo film I bambini lo sanno. E via dicendo, si capisce scorrendo i dati, conclude Il Tempo, il perché del rallentamento sulla riforma della governance RAI e la disponibilità a eleggere un nuovo consiglio di amministrazione con la vecchia e vituperata legge Gasparri, perché con una TV pubblica così prona alle richieste della maggioranza è molto meglio non cambiare nulla. Accusatore di Del Turco, quando Del Turco era Ottaviano Del Turco, presidente dell'Abruzzo. L'imprenditore della sanità Angelini, che dichiarò bancarotta perché, diceva lui, per le mazzette ai politici sono andato a finire a gambe all'aria. Di nascosto invece spendeva milioni di euro per quadri e preziosi, da Mario Schifano a Johann Schoenfeld, Franco Gentilini, Michele Cascella, tutta roba da 12.000, 9.000, 15.000, 4.800 euro. E il tutto è finito all'asta. Dipinti antichi e moderni, il prezzo minimo di partenza al 60% in meno della stima, da Daniel Zeiter a Michele Cascella, da Franco Gentilini a Mario Schifano, prestigiosi arredi del XVII e del XIX secolo, stoffe, tappeti e marmi. Non è la trama di Monuments Man, il film di Clooney su esperti che tentano di recuperare le opere d'arte trafugate da Hitler. Più prosaicamente si tratta di Parte del tesoro, all'asta dall'11 luglio prossimo, di Vincenzo Angelini, il re delle cliniche private, che con le sue accuse provocò l'arresto, il processo e infine la condanna in primo grado dell'ex presidente della regione Abruzzo Del Turco, colpevole secondo Angelini di aver preteso da lui tangenti per 6 milioni di euro, soldi mai trovati dagli inquirenti. La storia, anzi le storie che si sono dipanate fino alle aste giudiziarie per i preziosi beni dell'ex patron della sanità abruzzese sono note, mentre da un lato l'imprenditore della sanità riferiva alla procura di essere finito sul lastrico anche per via delle tangenti pagate ai politici abruzzesi, dall'altro una seconda procura, quella di Chieti, indagava sullo stesso Angelini per bancarotta fraudolenta, prima arrestandolo e poi accusandolo di una distrazione di fondi per 100 milioni di euro che aveva mandato a gambe all'aria la sua Villa Pini. Fin dal principio la versione di Angelini ha lasciato di stucco quanti conoscevano Del Turco e in seguito, man mano che le accuse a Del Turco si facevano solo apparentemente più precisi, di riscontri non ne sono saltati fuori. Intanto finisce all'asta questo ben di Dio di mobili, ville, centinaia e centinaia di opere d'arte, tappeti preziosi, quadri antichi, gioielli, monili d'oro, porcellane rare, mobili del Settecento e dell'Ottocento. Un tesoro che Angelini cercò anche di portare all'estero, ma il piano fallì a causa di una soffiata. Finisce all'asta l'11 di luglio. Tutto sto ben di Dio di Vincenzo Angelini, grande accusatore di Del Turco.
per evitare il controllo, la gente è stato aggredito nel campo nomadi, venerdì un pompiere era stato preso a sassate. Stiamo sempre ascoltando la riscrittura, la revisione, la reinterpretazione della Carmen di Bizet da parte di Barney Kessel, un vecchio disco del 58, freschissimo, straordinario, grazie a Fausto Paini che me ne ha dato una copia preziosissima. Intanto, a proposito di cose preziose, secondo la CGA, la Confederazione Generale Industria e Artigianato di Mestre, nel 2016 una stangata in vista, a parte quella del 2015, della quale ci occupiamo tra poco, perlomeno per quanto riguarda le tasse locali, la Tasi e l'IMU, che hanno scadenze analoghe quest'anno. L'anno prossimo, novità in vista per i contribuenti che rimangono, 16 miliardi di tasse in più. Con l'aumento dell'IVA probabile, dice la Confederazione Generale Industria e Artigianato di Mestre, dopo la sentenza sulle pensioni. Con il buco aperto nei conti dalla sentenza della Corte Costituzionale che ha bocciato la norma del governo Monti-Fornero che bloccava la rivalutazione delle pensioni, il governo rischia di avere pochi o zero margini di manovra per eliminare 2 tegole per le tasche degli italiani, che rischiano di dover pagare 16 miliardi di tasse in più l'anno prossimo. L'allarme l'ha lanciato la CGA di Mestre sulle risorse che il governo deve trovare per scongiurare che dall'anno prossimo scatti la cosiddetta clausola di salvaguardia, che innalza le aliquote dell'IVA e riduce le detrazioni e le agevolazioni fiscali per i contribuenti. Il governo ipotizza una ripresa economica superiore a quella prevista nel documento di economia e finanza, con un conseguente incremento delle entrate fiscali, una contrazione dei tassi di interesse che dovrebbe ridurre il costo del debito pubblico e un rilevante apporto di gettito dal rientro di capitali illecitamente esportati all'estero. E però, dice Giuseppe Bortolussi, segretario della CGA di Mestre, se queste ipotesi non si verificano, poi ci saranno effetti negativi su famiglie e imprese. Gli impegni assunti con la legge di stabilità 2015 non terminano però qui. Nel 2017 la clausola di salvaguardia sfiorerà i 25 miliardi e mezzo di euro, nel 2018 28,2 miliardi. Queste sono le previsioni del governo nella legge finanziaria e nel documento di economia e finanza, cioè se non riusciamo a raggiungere gli obiettivi scattano le clausole di salvaguardia, cioè l'aumento delle tasse, 16 miliardi l'anno prossimo, 25 miliardi e mezzo nel 2017, 28 miliardi nel 2018. Questo a livello di previsione. Poi bisogna aggiungere quello che man mano si rende necessario. Con l'Unione Europea abbiamo preso impegni per rispettare i vincoli di bilancio che non sarà facile onorare senza mettere mano nelle tasche dei contribuenti, dice il segretario della CGA di Mestre, Bortolussi.
adesso un argomentino simpatico per tirare sul morale di lunedì. L'appuntamento è tra un mese, 16 giugno, 15 milioni di contribuenti in 5.279 comuni si vedono scadere il termine per pagare la prima tranche delle tasse sulla casa, l'acconto di IMU più Tasi. Se ne occupa oggi il quotidiano Italia Oggi 7, se ne è occupato ieri anche il Corriere della Sera. Ecco di nuovo, scrive Matteo Barbero sul quotidiano Italia Oggi 7, ecco di nuovo il circo equestre delle tasse comunali, dove a fare le acrobazie pericolose non sono né trapezzisti né uomini forzuti, ma semplicemente i contribuenti. Felice Pantalone e Felicitas Accoccia, i due contribuenti e numi tutelari, anzi due veri e propri santi patroni d'Italia. Ad aprire le danze è stato l'IFEL, l'istituto dell'ANCI, l'associazione dei comuni, che con una nota la settimana scorsa ha chiarito che i comuni non hanno alcun obbligo di inviare a domicilio dei propri cittadini i bollettini di pagamento precompilati per l'IMU e per la Tasi. Al contrario, sono i cittadini, se vogliono ricevere un aiuto, a doversi recare presso gli uffici comunali, perché i comuni hanno comunque l'obbligo di implementare un servizio d'assistenza a favore dei contribuenti. Comunque il termine è del 16 giugno per l'acconto di IMU e Tasi. L'idea della local tax, che riunisse in una tassa sola i tributi sugli immobili, è stata rinviata al prossimo anno, ha dichiarato l'ex esponente di primo piano della CISL, il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta, che l'impostazione è quella di arrivare entro luglio a una bozza di lavoro, ma il problema è come la realizziamo, ha ammesso il sottosegretario. I problemi dei contribuenti intanto però sono altri, scriveva ieri Antonella Baccaro sul Corriere della Sera. Prima di tutto un problema è come pagare. Se qualcuno aveva pensato di cavarsela aspettando il bollettino precompilato del comune, è meglio che invece adesso si attrezzi. A parte il fatto che il precompilato, se funziona come il 730 precompilato, non è garanzia che tu ti sei tolto il problema, anzi te ne sei trovati un paio in più. Il costo e anche il fatto che i dati non sono corretti e li devi ricontrollare, per cui forse è meglio così. Meglio che sia peggio, diciamo così. Questo obbligo da parte dei comuni, infatti, di mandare i bollettini precompilati IMU e Tasi non c'è. E lo ha chiarito definitivamente appunto l'IFEL, la fondazione dell'Associazione dei Comuni dell'ANCI, che ha spiegato che soltanto una lettura superficiale della legge di stabilità 2014 ha portato a questa conclusione, ma che in realtà questo obbligo non emerge dalla normativa vigente ed è nella pratica inattuabile, perché non esiste l'esatta conoscenza dei soggetti passivi, cioè di chi deve pagare, e perché l'invio dei modelli precompilati, ha chiarito l'ANCI, è incompatibile con la data di pagamento dell'acconto e inoltre è in conflitto con la scadenza della dichiarazione della Tasi fissata dalla legge al 30 giugno dell'anno successivo a quello di riferimento. Quindi, cosa si doveva intendere nella legge di stabilità che diceva esplicitamente che i comuni assicurano la massima semplificazione degli adempimenti dei contribuenti rendendo disponibili i modelli di pagamento preventivamente compilati su loro richiesta o procedendo all'invio dei modelli stessi. Sembrava chiaro, insomma, che i comuni dovessero precompilare. E invece l'IFEL dell'ANCI risponde che la legge rinviava a uno o più decreti direttoriali di attuazione che non sono mai stati emanati, cioè il governo ha messo la disposizione e poi chi se ne frega in sostanza. Comunque niente decreti, niente bollettini precompilati. I comuni devono però in ogni caso assicurare servizi di assistenza al contribuente, compresa la compilazione dei bollettini di pagamento su richiesta del contribuente. Quindi se il contribuente non si raccapezza o ha dei problemi, vada in comune che devono fornirgli il servizio di assistenza anche alla compilazione dei bollettini IMU e Tasi, cioè il contribuente va in comune e dice adesso voi mi aiutate a compilare le dichiarazioni IMU e Tasi, perché dovete farlo per legge. Neanche quest'anno, peraltro, saremo in grado di sapere al momento del versamento dell'acconto, cioè il 16 giugno, quanto pagheremo alla fine a saldo fra IMU e Tasi. Questo perché? Non lo sapevamo neanche l'anno scorso, perché l'approvazione dei bilanci preventivi dei comuni è slittata da fine marzo al 30 luglio, ed è la solita storia, cioè approvo il bilancio preventivo alla metà inoltrata dell'anno in corso. Il bilancio preventivo dovevo farlo nel 2014 per il 2015 al rigor di logica. Invece i bilanci preventivi i comuni li approveranno
a metà dell'anno abbondantemente passato. È un preventivo in corso d'opera, come è già successo peraltro. Quindi se in teoria i comuni avrebbero dovuto indicare l'aliquota dell'IMU e TASI per il 2015 entro il 23 maggio, sabato prossimo, in realtà il fatto di poter presentare i bilanci preventivi a luglio ha fatto sì che molti comuni non fissino alcunché. Come si paga allora la prima rata? Nei comuni, la maggioranza, che non abbiano ancora deliberato l'aliquota per quest'anno, la legge prevede che il contribuente è in regola se versa l'acconto IMU e quello TASI entro il 16 giugno sulla base delle aliquote e delle detrazioni stabilite per l'anno scorso, salvo poi procedere a eventuale conguaglio quando pagheremo il tutto a dicembre, il saldo finale, nel caso di variazioni delle aliquote e delle detrazioni che dovranno essere pubblicate sul sito del Ministero dell'Economia dai comuni entro il 28 di ottobre prossimo. Nel caso in cui invece il comune abbia già deliberato in materia di aliquote e detrazioni IMU e TASI, magari con condizioni più favorevoli rispetto al 2014, il contribuente dovrà fare riferimento alle delibere relative a quest'anno anche in sede di pagamento dell'acconto, cioè il prossimo 16 giugno. Secondo un'indagine della CGA di Mestre, sono poco più di una dozzina in tutta Italia le amministrazioni comunali capoluogo di provincia che hanno deliberato già le aliquote e le detrazioni dell'IMU e della TASI per quest'anno. Di queste, oltre la metà ha deciso di aumentare il peso delle tasse sugli immobili.
2011, ritenuto il dominus della gestione criminale dell'azienda ospedaliera che è stata sciolta per infiltrazioni camorristiche poco fa, a fine aprile. Francesco Zagaria ha sposato Elvira, che è la sorella di Michele Zagaria, capo dei Casalesi, oggi in carcere al 41 bis. La procura così definisce Francesco Zagaria, uno dei capi del clan dei Casalesi, quando il cognato Michele Zagaria era latitante. Secondo i magistrati, il sodalizio criminale che ha tenuto in scacco l'azienda ospedaliera casertana nasce nel 2006, quando Francesco Zagaria, grazie al supporto politico di Nicola Ferraro, allora segretario dell'Udeur Campania, poi condannato per concorso esterno in associazione mafiosa, fa nominare un suo uomo di fiducia dirigente generale dell'ospedale Sant'Anna e San Sebastiano. Nell'ordinanza di arresto eseguita lo scorso gennaio c'è un paragrafo dedicato ai rapporti tra il capoclan e i politici. A Francesco Zagaria, dicono gli inquirenti, si rivolgevano anche senatori della Repubblica come il senatore Tommaso Barbato. Il 23 novembre 2007 il senatore Barbato contattava Francesco Zagaria e lo invitava presso la propria abitazione nel comune di Marigliano. Il senatore sollecitava l'incontro per la necessità di affrontare alcuni argomenti. Dalle successive conversazioni emergeva che effettivamente Zagaria si era recato a Marigliano, il capoclan, a casa del senatore Tommaso Barbato dell'Udeur all'epoca, oggi invece nella lista civica Campania Libera che appoggia direttamente, che è espressione del candidato presidente alla regione Campania del PD De Luca. Leggi qui, Golf con Tech Sound Pack da 16.900 euro. Sì, la versione base. Poi se vuoi anche il navigatore touch ti costa 16.900 euro. E se vuoi anche il Bluetooth 16.900 euro. I sensori di parcheggio 16.900 euro. Allora io voglio anche il cruise control, il rilevatore di stanchezza. Scopri Golf 5 porte con Tech Sound Pack da 16.900 euro. E solo a maggio il navigatore touch in omaggio. Anche sabato 23 e domenica 24. Info su Volkswagen.it. Bertolli presenta Le gemelle Bertolli. Sofia è un tipo esplosivo, anche in cucina. Il mio Bertolli, sempre solo robusto. 3 gemelle, 3 sapori, un grande olio. Extravergine Bertolli, unico come i tuoi gusti. Cosa leggi? Mi aggiorno sulle nuove tendenze. Ah, roba da donne. Veramente no. Senti, dal 2020 Londra vuole bandire le auto diesel dalla città per lo smog, capisci? Ottima idea. Anche il sindaco di Parigi cerca di bandire il diesel. Che facciamo? Ci trasferiamo? Prima di cambiare città, proviamo a cambiare auto. Il mondo evolve in fretta. Per essere avanti anche nel modo di muoverti, non basta rottamare la tua vecchia auto. Passa all'ibrido. Oggi Yaris Hybrid con 3.500 euro di ecoincentivi Toyota per tutti. Ti aspettiamo anche sabato. Radio Padania Libera, la tua radio. La dentiera ti dà problemi? Con Pentadent potrai passare in breve tempo dalla dentiera alla protesi fissa. Negli ambulatori Pentadent troverai esperienza pluriennale ai massimi livelli, costi accessibili con possibilità di finanziamenti agevolati, sedi distribuite nel territorio per facilitare i controlli periodici. E per i residenti in Lombardia possibilità di usufruire del contributo offerto dal Servizio Sanitario Regionale. Per informazioni chiama l'800 700 860 o vai su pentadent.it. Per traslocare ho scelto Grillo Antonino, perché hanno cura del mio trasloco e del mondo in cui viviamo grazie a Ecotrasloco. Scegli Grillo Antonino, il trasloco della tranquillità, che rispetta anche l'ambiente. Chiamalo 02 43 52 24. Sei una casalinga e hai bisogno di guadagnare con un lavoro semplice e senza investimento? Hai bisogno di un'ulteriore entrata? Azienda italiana giovane in forte espansione ricerca collaboratori su tutto il territorio nazionale. Non si richiede esperienza né investimento. Hai 2 ore al giorno per incrementare le tue entrate? Vuoi far parte di un team giovane e dinamico? Telefona al numero 800 84 2322. Per la tua pubblicità su Radio Padania Libera, chiama il numero 02 66 23 44 22.
Allora, l'uomo di De Luca incontrava i boss, anzi il boss, l'impresentabile Barbato, candidato in campagna nella lista espressione di De Luca, in contatti col reggente dei Casalesi, Francesco Zagaria, raccontava ieri Nello Trocchia sul Fatto Quotidiano, mentre Luisella Costamagna ha scritto una lettera ieri alla cara Alessandra Moretti, la candidata del PD alla presidenza del Veneto. Spieghi i misteri della sua fondazione. Lei parla di trasparenza, ma perché nella fondazione Kairos, con la K davanti, il suo nome non compare mai? Non sarà mica nata solo per ragioni fiscali, per finanziare la sua campagna elettorale? Il succo della lettera che la conduttrice, già partecipe di programmi di Santoro, Luisella Costamagna, rivolge, la lettera che scrive, anzi, Luisella Costamagna ad Alessandra Moretti, la quale aveva dichiarato che le campagne elettorali la voleva fare, che la campagna elettorale la voleva fare finanziata solo ed esclusivamente da persone pulite. Chi è indagato, aveva detto Moretti, sotto processo, condannato, è preferibile, non è escluso, è preferibile che non faccia donazioni. Ma le campagne elettorali costano, scrive Luisella Costamagna, anche se lei ha un rapporto singolare col vil denaro. I suoi sostenitori alle europee le avevano già dato qualche grattacapo, 1.000 euro di Matteo Marzotto sotto processo per evasione da 70 milioni. L'appoggio del cognato non indagato di Enrico Maltauro, 2 anni e 10 mesi patteggiati per l'Expo. E adesso questa fondazione Kairos, perché la trasparenza che la stessa Moretti aveva invocato non è proprio totale, scrive Luisella Costamagna in questa lettera aperta ad Alessandra Moretti sul Fatto di ieri. La trasparenza non è totale in relazione a questa fondazione. Intanto sono stati pubblicati i nomi dei donatori privati e di 6 aziende che hanno finanziato la campagna di Alessandra Moretti, tra cui 2 imprese edili, una delle quali ha versato ben 80.000 euro. Ma il problema è un altro, scrive Costamagna, ovvero la nascita di questa fondazione, la fondazione Kairos, perché la raccolta fondi e le spese per la campagna elettorale di Alessandra Moretti fino al 27 marzo scorso sono state sostenute da questa fondazione, Fondazione Kairos. Perché una fondazione? Si domanda Costamagna. Se uno prova a farle una donazione, tra l'altro, risulta ancora che il versamento è alla Kairos, alla fondazione, e siamo ben oltre il 27 marzo. Ma poi questa fondazione ha delle caratteristiche un po' particolari, secondo Luisella Costamagna. Si potrebbe anche guardare nel sito della fondazione, nella home page della fondazione Kairos, dove campeggiano 3 link: chi siamo, trasparenza e donazioni. Nessun riferimento ad Alessandra Moretti. Insomma, dice Costamagna, questa fondazione bisognerebbe che fosse chiaro che è riferita a lei. Né l'atto costitutivo né lo statuto, che parla tra molte altre cose di promuovere, conoscere la realtà economica italiana attraverso ricerche, analisi, studi, proposte, eccetera, eccetera, né la causale per le donazioni, né una banale foto permettono di capire che la fondazione è riconducibile ad Alessandra Moretti. Le fondazioni degli altri partiti, o meglio di altri esponenti, come per esempio quella di D'Alema, quella di Tosi, quella stessa di Renzi, si capisce benissimo che fanno parte, che sono riconducibili anzi all'uomo politico in questione. Ma perché nella Kairos il suo nome non compare mai? E il dubbio che avanza Costamagna è questo qui. Non è che questa fondazione sia nata soltanto per ragioni fiscali e soltanto per questa campagna elettorale? Insomma, un po' di trasparenza in più non guasterebbe, scrive Luisella Costamagna, alla candidata presidente del PD in Veneto, Alessandra Moretti, e alla sua fondazione Kairos.
Intanto alle ore 15:30 oggi pomeriggio in diretta anche su Radio Padania, dopo la riunione del Consiglio federale della Lega Nord, la conferenza stampa di Matteo Salvini che appunto sarà trasmessa in diretta da Radio Padania Libera. Tra i fatti della fine di settimana, l'odio in piazza con i Rom, Lega e Forza Italia bastardi. Il tutto è successo a Bologna, hanno sfilato chiedendo casa e lavoro, suonando l'inno di Mameli e insultando soprattutto la Lega e poi Forza Italia. Erano in 400, soprattutto però c'era l'appoggio di parlamentari del Partito Democratico, di Sinistra Ecologia e Libertà e naturalmente dei centri sociali alla manifestazione dei Rom. Gli slogan più pesanti nei confronti naturalmente di Matteo Salvini. Ieri in prima pagina, allarme in Vaticano, caccia al corvo, titolava il quotidiano romano Il Tempo. L'articolo di Luigi Bisignani, un nome che non ha bisogno di presentazioni, che è in libreria anche in questi giorni con il libro su Renzi e che è stato uno dei soggetti che più sono stati, diciamo così, utilizzati per avere informazioni riservate e per darle anche. Comunque, in ogni caso, ieri il quotidiano romano apriva con questa notizia: veleni in Vaticano, lettere sospette anche in arabo sulle abitudini di Papa Francesco, riferite informazioni riservatissime al lavoro, la sicurezza del pontefice per evitare i rischi. Allarme rosso in Vaticano, un nuovo corvo si aggira negli appartamenti di Santa Marta, è uno che conosce tutte le abitudini del Papa, censisce riunioni, spostamenti riservati e dimostra una perfetta conoscenza degli incontri più delicati del Santo Padre. Negli uffici di sicurezza, stato di allerta ai massimi livelli. Chi è il corvo che con ogni probabilità sta a pochi passi dal pontefice? Scriveva ieri Luigi Bisignani in questo articolo, che era l'apertura in realtà del quotidiano romano Il Tempo. Presto San Pietro sarà purificato col tuo sangue, c'è scritto in una di queste missive al Papa. Sospetti su una mano islamica che potrebbe avere contatti con una fonte vicinissima a Papa Francesco. Trovate lettere che minacciano Bergoglio. Nel PD vale per gli amici, come cambia la politica sulle consulenze ai figli, il Rolex del ministro Lupi, il Rolex al figlio, e le consulenze d'oro invece i viaggi per Piero De Luca, cioè per il figlio dell'aspirante governatore della campagna per il PD Vincenzo De Luca, il quale è stato beneficiato, il figlio, di consulenze d'oro, scrive il quotidiano romano Il Tempo.
sempre solo su De Luca, si occupava ieri anche di Caldoro, cioè il candidato presidente in Campania del centrodestra, e degli impresentabili nelle sue liste, in quelle di Caldoro. Su quelle di De Luca si è detto molto, su quelle di Caldoro invece si sofferma Concita Sannino, gli stessi duellanti di 5 anni fa, anche se tutto è cambiato, tutto tranne la crisi che anche in Campania si è fatta più forte, con la più alta migrazione di neolaureati dal sud Italia. Stefano Caldoro contro Vincenzo De Luca, il governatore berlusconiano uscente, contro l'ex sceriffo PD di Salerno. Una partita che si complica, i toni vanno verso l'insulto. Caldoro, nervoso, parla di macchietta e capo dei banditi, con questi termini si riferisce a De Luca, e De Luca che risponde: è un invisibile, si faceva guidare da Cosentino e ora fa il ruggito del coniglio. In questa greve campagna elettorale che oscura i temi dell'economia e del lavoro, dei fondi europei spesi poco e male, della sanità spesso in mano alla camorra e dei trasporti agonizzanti, continua a dilagare il caso degli impresentabili. L'ultima a lanciare l'allarme contro De Luca è stata Mara Carfagna, l'ex ministra delle pari opportunità. Aveva infatti messo in luce una questione: nelle liste di De Luca c'è un condannato in primo grado per violenza sessuale sui minori, il quale peraltro, intervistato ieri da Repubblica, dice sono invenzioni gli abusi su quelle ragazze. Vincenzo mi ha detto di andare avanti. Mara Carfagna lo ha messo sotto accusa. Corrado Gabriele, assessore regionale con Bassolino, ora ricandidato con il PSI a sostegno di De Luca, nell'aprile del 2011 è stato condannato a 4 anni per abusi sessuali sulle figlie minorenni della ex moglie, fatti compresi tra il 99 e il 2005. Ne ho parlato con De Luca e mi ha detto di andare avanti, dice l'ex assessore, ora ricandidato con l'aspirante governatore del PD. Una vecchia vicenda nota a tutti, dice lo stesso condannato, di cui i giornali hanno raccontato ampiamente. Tutti sanno che sono innocente, però per il momento ha una condanna in primo grado. Tutti quelli che mi conoscono sanno però che sono estraneo ai fatti. La Carfagna è stata molto scorretta, è intervenuta a gamba tesa a pochi giorni dal voto. A Napoli anche le pietre sanno che sono completamente estraneo alle circostanze. Parliamo di una che mi accusa di averla spiata mentre faceva la doccia, un'altra di palpeggiamenti notturni, tutto falso. Sfido la Carfagna a un pubblico confronto su questa storia. Ma al di là di questa segnalazione della Carfagna, sono 5 candidati in tutto, 23 liste in Campania. Oltre ai candidati di Forza Italia e PD, Caldoro e De Luca, corrono Salvatore Vozza per Sinistra al Lavoro, Valeria Ciarambino per i 5 Stelle e il giornalista Marco Esposito. Ma è tra i maggiori schieramenti che volano gli stracci, una carrellata impietosa fra PD e Forza Italia di indagati, imputati, mogli o figli di inquisiti, o signori nessuno, ma con amicizie potenti. Vedi il ritorno in una lista collegata a Caldoro del tronista Domenico Cozzolino, 28 anni. Ve lo ricordate? Probabile che no, in effetti. È diventato noto infatti come il finto fidanzato, per sua stessa ammissione, di Noemi Letizia. Nel 2009 il giovane fu reclutato per recitare la finzione del fidanzato di Noemi Letizia ai tempi del Casoria Gate che sconvolse la corte di Berlusconi. Domenico Cozzolino non volle mai dire chi lo pagò per fare il finto fidanzato, ma ora ammette che prese soldi per un servizio fotografico. A lavorare ufficialmente su questa campagna elettorale, peraltro, c'è anche l'attuale compagno di Noemi Letizia, Vittorio Romano, che è coordinatore dei club Forza Italia del Sud. Poi, sempre con Forza Italia, c'è un altro capitolo di impresentabili, quello alla voce reati. Marco Nonno, candidato di Fratelli d'Italia, è condannato a 8 anni in primo grado per devastazione, insieme con le squadre di Ultras, per la guerriglia antidiscarica a Pianura. Accanto a lui Luciano Passariello, indagato per riciclaggio su ville in Sardegna. E ancora Paolo Romano, ex presidente del Consiglio regionale campano, sotto inchiesta per vicende di sanità. E i consiglieri uscenti Ianniciello, Diodato e De Flaviis, colpiti dalle indagini su Rimborsopoli, come Pietro Foglia, altro candidato, attuale vertice dell'Assemblea
Campana, per il quale la procura ha chiesto il rinvio a giudizio. È lo stesso filone in cui spicca il fedelissimo di Caldoro Gennaro Salvatore, autentico recordman del peculato, 93.000 euro di incasso arbitrario secondo la procura che lo vuole imputato. Corrono poi nel centrodestra Antonio Agostino Ambrosio, 2 volte sindaco a San Giuseppe Vesuviano e 2 volte comune sciolto per infiltrazioni mafiose, Alberico Gambino, altro ex sindaco arrestato per voto di scambio, condannato per violenza privata su un imprenditore e in attesa di ricorso in Cassazione. Da questo pulpito Caldoro attacca De Luca. Ma nello stesso tempo sono clamorosi e ormai noti anche i casi di trasformisti impresentabili o indagati nello schieramento del candidato del PD, profili che lo stesso Premier Renzi ha definito imbarazzanti. Si va dal nostalgico di Mussolini, transfuga della destra di Storace, Carlo Aveta, a Enrico Maria Natale, ex sfidante della destra a Casal di Principe, e da Franco Malvano, ex candidato sindaco per il PDL, agli amministratori di destra Teresa Uccero, Antonio Amente, da Rosalia Santoro Turco, moglie del cosentiniano di Ferro Nicola Turco, inquisito per concorso esterno in associazione mafiosa, adesso si candida con De Luca, ad Attilio Malafronte, consigliere comunale di Pompei, agli arresti domiciliari fino a pochi mesi fa, nella cui casa fu trovato un fucile calibro 12 detenuto illegalmente. C'è poi Annalisa Vessella, moglie di quel Michele Pisacane, parlamentare dei cosiddetti responsabili vicini a Berlusconi, e c'è Rosa Criscuolo, nota per quel corteo che tentò di organizzare contro la carcerazione di Cosentino, amica dell'ultima cena di Claudio Scajola prima dell'arresto. C'è poi la consulenza ottenuta dal figlio di De Luca 12 anni fa da un'azienda di Gianni Lettieri, che era il candidato sindaco a Napoli del centrodestra e presidente degli industriali di Napoli, al quale De Luca aveva concesso una variante urbanistica ad hoc. Insomma, un bel quadretto in vista delle elezioni campane. Hanno chiesto 8 anni di reclusione per Carlo Iannace, chirurgo, direttore della Breast Unit dell'ospedale Moscati ed ex sindaco di San Leucio del Sannio, carica dalla quale si dimise anche in seguito alle pressioni del gruppo del Partito Democratico. Iannace è il numero 1 di De Luca presidente nella circoscrizione Irpina, una lista costruita dai più stretti collaboratori di De Luca, dove ha trovato spazio anche un dirigente della sinistra del PD avellinese, escluso in maniera rocambolesca dalla lista del PD, Francesco Todisco. Il medico candidato di De Luca è però imputato in un processo che contesta a un gruppo di dirigenti medici, infermieri e pazienti una sfilza di reati che vanno dal falso alla truffa, all'abuso d'ufficio, al peculato, per una serie di interventi estetici spacciati come ricostruzioni post-tumorali. Operazione Welfare l'ha chiamata la Guardia di Finanza, che ha passato al setaccio 10.000 cartelle cliniche. Tra i capi di imputazione c'è anche l'episodio del seno nuovo regalato a 2 gemelle di 18 anni attraverso il Servizio Sanitario Nazionale, cioè
a spese del contribuente. La richiesta di condanna è arrivata al termine di 6 ore di requisitoria, cioè si facevano passare come ricostruzioni post-tumorali, quindi fornite dal Servizio Sanitario Nazionale, quelli che erano interventi estetici. La richiesta di condanna poteva essere anche più pesante se alcune accuse non si fossero prescritte durante il dibattimento, che nacque da un esposto di un medico dello stesso reparto che denunciò una serie di circostanze sospette iniziate nel 2006. La sentenza è prevista per il prossimo settembre. Paga consulenze per un piano sulla bad bank, cioè sulla banca cattiva nella quale far confluire tutti i crediti deteriorati delle banche italiane. Un appalto senza gara e ci si domanda: ma i tecnici della Banca d'Italia non sono capaci di farselo da solo, un progetto di bad bank? Che tecnici di banca e che banca la Banca d'Italia sono se non sono capaci di studiare un'ipotesi di bad bank, cioè un'ipotesi di società bancaria che possa assorbire i crediti deteriorati o incagliati delle banche italiane? Mentre l'antitrust ha dato una stangata di nuovo a Telecom Italia, stangata si fa per dire, la cifra impressiona. Per Telecom però è stata già assorbita addirittura una sanzione analoga nel maggio di 2 anni fa, è una multa di 103 milioni e 700 mila euro. Il Consiglio di Stato ha confermato la multa inflitta dall'autorità, anzi in questo caso dall'antitrust, dall'autorità garante della concorrenza e del mercato, una multa da 104 milioni perché Telecom Italia per anni ha ostacolato l'accesso dei concorrenti alla rete telefonica, che doveva essere pubblica, concorrenza eccetera dal lontano 1998. Non ci vuole, credo, un premio Nobel dell'economia per capire che se il bene fondamentale rimane a disposizione di uno dei concorrenti, come si fa a chiamare concorrenti gli altri? Intanto alle 15.30 vi ricordo la conferenza stampa dopo il Consiglio federale della Lega Nord, la conferenza stampa di Matteo Salvini. Alle 15.30 la trasmettiamo in diretta qui su Radio Padania Libera alle ore 15.30. Dal Tempo invece di sabato di 2 giorni fa, un servizio di cronaca firmato da Grazia Maria Coletti e Francesca Pizzolante sul racket dei buoni pasto a Roma, con il quale gli immigrati fanno affari, la spesa coi ticket rivenduta al mercato nero, e a Roma spuntano anche italiani di pasto provenienti da Avellino, profughi aiutati dallo Stato, aspiranti profughi sarebbe più corretto dire, aiutati dallo Stato, che riescono a riempire i carrelli della spesa a Roma, quando per molti romani è un'impresa, e alla cassa pagano con una quantità industriale di buoni pasto. Dopo la segnalazione della presenza di richiedenti asilo africani nelle sale gioco a Cremona, che ha lasciato l'amaro in bocca, altre spese allegre per i disperati in fuga da guerre e povertà, stavolta nei supermercati del cuore di Roma e in periferia.
Su Italia Oggi di sabato vi segnalo in chiusura l'articolo di Tino Oldani sulle raccomandazioni dell'Unione Europea all'Italia. È stato detto che sono 6, non è vero, sono 8. Le pagine delle 8 raccomandazioni che sono arrivate dalla Commissione dell'Unione Europea al governo Renzi sono 104 pagine, sono 8 raccomandazioni e, scrive Tino Oldani, le raccomandazioni europee tracciano un vero e proprio programma di governo e impongono a Renzi di aumentare le tasse sulla casa. Sono 8 raccomandazioni che in pratica significano che la politica economica, è una dimostrazione una volta in più, la fa la Commissione europea. Una delle raccomandazioni che la Commissione europea ha inviato al governo Renzi è proprio relativa alle tasse sulla casa. Se gli italiani pensano che le tasse sulla casa siano cresciute troppo e che siano talmente elevate da scoraggiare l'investimento in immobili come forma di sicurezza del risparmio, prepariamoci al peggio, scrive Oldani, perché le tasse sulla casa sono solo destinate ad aumentare. Lo afferma una delle raccomandazioni che la Commissione europea ha inviato al governo Renzi, sollecitandolo a condurre in porto al più presto una serie di riforme, fisco in testa, ritenute indispensabili per mettere i conti pubblici sotto controllo. Con ciò ci salutiamo, buon pomeriggio a tutti da Giulio.